Eccoci qui cari naviganti, ci ritroviamo al cospetto delle molte novità, soprattutto in fatto di leggendarie, del set Dominaria United in compagnia di Antonio Iucci, esaminando una carta molto particolare che prova a reinterpretare meccaniche e sinergie in un color pie molto diverso dal solito. Già, perché pur avendo a che fare con la combinazione di colori Gruul, avremo a disposizione una serie di plus tutti incentrati a valorizzare una tipologia di permanente, gli artefatti, che si trovano solitamente a loro agio con ben altri colori. Eppure, grazie alle peculiarità di questa leggendaria, andremo a scoprire quanto potenziale ci sia a disposizione per una build inedita, che non ha nulla a che vedere con i canoni di questi colori, solitamente considerati irruenti, per nulla propensi a questo tipo di strategie. Questa volta vi parleremo di Meria, Scholar of Antiquity. Siamo al cospetto di una creatura che somiglia molto per abilità e tipologia di approccio a un altro generale, tanto potente da essere bannato dal formato, Urza, Lordite Artificer, anche se sono presenti alcune limitazioni a partire dai colori a disposizione che ne differenziano la resa, ma andiamo con ordine analizzando le sue caratteristiche. Con 3 mana, uno generico, uno rosso e uno verde abbiamo un artefice elfo con forza 3 e costituzione 3 che presenta 2 abilità che vanno a sfruttare pesantemente gli artefatti. La prima abilità recita: tappa un artefatto non token stappato che controlli, aggiungi un mana verde. Mentre nella seconda abilità c'è: tappa 2 artefatti non pedina stappati che controlli, esilia la prima carta del tuo grimorio, puoi giocare quella carta in questo turno. Sin dalla sua prima apparizione appare chiaro quanto possono essere potenti le 2 abilità in combinazione con la pletora di artefatti dal costo di cast contenuto accessibili nel formato, per generare da un lato molto mana, dall'altro la possibilità di un effetto di impulsive draw molto potente. Una combinazione difficile forse da attuare, ma con le giuste accortezze letale, con questa Meria Scholar of Antiquity, come avremo modo di scoprire in questa disamine dedicata a questo strano generale intento più a sfruttare i sassi che la natura. Anche se con Meria Scholar of Antiquity non abbiamo la scioltezza di un color pie tanto incline a sfruttare al massimo gli artefatti, c'è un modo tanto semplice quanto efficace per rendere questo generale una chiusura dal nulla, utilizzando con profitto una carta molto potente, Paradox Engine. Questo artefatto, che ricordiamo è bannato in EDH ma è accessibile in Centurion, ci dà modo, in combinazione con le 2 abilità del generale, di generare mana verde infinito e di esiliare e giocare tutto il grimorio, riempiendo il board di tutto quello che ci serve per chiudere. Anche senza il comandante, con questa carta miracolosa, possiamo innescare proficui vantaggi grazie alle interazioni possibili di Pacification Array e Retrofitter Foundry, creando tutti i presupposti per mettere in seria difficoltà il nostro avversario. Ci basterà però un enabler come Gear Up or Ethereal Grid e non avremo certo difficoltà di uccidere il nostro opponente tappando un numero sufficiente di artefatti opportunamente castati durante la combo per chiudere i giochi in tutta tranquillità. Certo, dovremo proteggere al meglio il nostro game plan, anche con carte come Lightning Greaves e il nuovo Plaza of Heroes, ma avremo più di un modo per rendere solida la nostra azione, anche grazie alla ridondanza di effetti presenti tra le 99 che ci possono togliere dagli impicci. Anche senza blu, con carte come Kuldokka Forge Master o Ancient Stirrings, avremo comunque il modo di trovare il nostro artefatto chiave, pietra angolare di tutta la nostra azione, con il resto del mazzo valido strumento di contorno, prima di raggiungere l'agognata chiusura. Insomma, questa Meria Scholar of Antiquity ha molte frecce al suo arco e anche se all'apparenza non sembra poi una scelta ottimale per sfruttare gli artefatti, una volta che avrete visionato il proseguio di questo primer vi accorgerete di quanto possa essere potente questo generale. Finora abbiamo visto che questa Meria Scholar of Antiquity ha tutte le carte in regola per chiudere in modo esplosivo e solido le nostre partite, ma bisogna comprendere come bilanciare tra le 99 le scelte ottimali per raggiungere la nostra combo e vincere in scioltezza. Per migliorare al massimo la resa della combo dovremo utilizzare quanti più artefatti a 0 mana possibile, sia con le creature come Knight, Ornithopter, Phyrexian Walker e Shield Sphere, o con soluzioni come Sojourner Companion che con l'affinità gli artefatti riescono a entrare a gratis. Per fortuna di sassi funzionali come Lotus Petal e Mox Opal, o anche meno utili come Herbal Pountis e Lestodon Bubble, ne abbiamo diversi accessibili, così da avere ottime possibilità di innescare con profitto il value di Paradox Engine, alimentando con facilità la nostra combo. Purtroppo sul fronte del card advantage non siamo avvantaggiati come il blu, ma grazie alle nuove meccaniche di Impulsive Draw, ben rappresentate da Bowman Carrier e Breas Apprentice, possiamo sperare di avere qualche opzione in più per trovare i pezzi utili per vincere, anche senza generale. Anche con Experimental Synthesizer e Mystic Forge, restando nel tema degli artefatti, aggiungiamo qualche elemento, da poco introdotto dalla casa madre, per dare maggiore consistenza a questo archetipo, anche se rimangono validi i consueti sassi che si sacrificano per farci pescare. Tra Archon Astrolabe, Chromatic Sphere, Chromatic Star, Conjured Bubble e Parite Spell Bomb, possiamo ambire a recuperare qualcosa in più, per dare la certezza che il piano proposto per la combo giri anche non in condizioni ottimali.
Ora passiamo alla nota dolente, i tutori, che sono meno sicuramente che in altri colori, anche se con Goblin Engineer e Goblin Welder non ci mancano due creature di prim'ordine per cercare di trovare il nostro enabler o altre carte specifiche. Poi, grazie al verde, queste due creature potremo reperirle agevolmente con Chord of Calling, Sylvan Scrying, Sylvan Tutor e Worldly Tutor, compensando così, almeno in parte, i limiti imposti dal Color Pie. Anche con delle terre attraverso le carte tipiche per cercarle come Crop Rotation e Expedition Map, potremo attingere a qualche tech specifica come Inventor Sphere e Urza Saga per arricchire il nostro game plan, così da rendere tutto più fluido in ogni circostanza. Poi sarà la nostra fantasia o le esigenze del meta del momento a bilanciare alcune carte di contorno come per Springrift Drum e il suo mana aggiuntivo o i bounce effect di Voyager Staff. Insomma, non avremo molti limiti, anche perché ad ogni set potrebbero saltar fuori chicche interessanti su questo versante. Anche senza necessariamente andare in combo, la prima abilità di Meria's Color Antiquity ci offre su un piatto d'argento una quantità aggiuntiva di mana anche importante in determinati contesti, superando anche in certi casi i vantaggi dei mana d'orco offerti tipicamente dal verde. Questa sovrapproduzione potrà essere ben impiegata anche attraverso carte come Hungerback Walker, Stone Cold Serpent o Walking Ballista, anche non necessariamente aggiungendo Paradox Engine all'equazione, a tutto vantaggio delle partite per chiusure alternative facili da ottenere. Di certo, puntando a pochi prezzi di pregio specifici, siamo soggetti alle rimozioni del formato, ecco perché annovereremo alcune protezioni come Cavern of Soul, Sylvan Keeper, Sweetfoot Boots e il Welding Jar, così da assicurarci un minimo di resilienza verso le interazioni avversarie. Di contro, dovendo dedicare molti slot agli artefatti, non abbiamo tanti spazi di manovra per interagire con il nemico, tra Shatterskull Smashing, Brittany Effigy e Engineering Explosives, prediligendo sicuramente gli artefatti e qualche terra modale, per onnificare sugli equilibri della lista. Anche le terre con l'abilità Channel come Bojego Endurance ci possono venire in soccorso, ma si tratta comunque di piccoli accorgimenti per non vedere sfumare le nostre vittorie per un permanente messo lì ad ostacolarci dal nostro avversario. Sul fronte del late verso il cimitero invece siamo messi meglio, anche perché buona parte di questi strumenti è basata sugli artefatti tra Byrexian Furnace, Soulgate Lantern e Tormod Script, incastrandosi al meglio con gli scopi del mazzo e le mestizie provenienti dal Grave. Anche sul fronte degli elementi di X-Tax, tra Wombo Girapur, Pyrexian Revoker, Esnering Bridge, Piddle Needle e Tanglewire, non potremo lamentarci, tanto più che alcune soluzioni sono perfette per proteggere la nostra chiusura, o ci danno il tempo di cercare i pezzi giusti della nostra combo. Una menzione speciale va a Winter Orb, che sinergizza perfettamente con la prima abilità del comandante, diventando facilmente asimmetrica, così da rendere la vita dei nostri avversari un vero inferno. Con le peculiarità espresse da questa Meria Scholar of Antiquity, è chiaro sin da subito il raggio d'azione di questo generale, nonché le carte chiave su cui puntare, anche se alcune scelte possono risultare particolarmente azzeccate tra le potenziali 99. Una di queste è certamente Karn, Shorn of Urza, che resta ottima sia per cercare pezzi chiavi per le nostre giocate, sia un enabler per un costrutto che potrebbe fare da argine anche agli aggro più aggressivi, dandoci tutto il tempo di uscire indenni dai loro assalti. Risultano poi particolarmente funzionali sassi come Astra Cornucopia e Everwall Cladis, che possono immagazzinare il surplus di mana ottenuto con il generale per un boost imponente, che ci può offrire molti modi per chiudere. E visto che diverse carte sono in grado di produrre token, Skullclamp risulterà perfetta per accrescere il nostro vantaggio carte, anche senza necessariamente scomandare qualcuno dei nostri loop infiniti. Per una maggiore resilienza per la nostra combo, che si basa principalmente su un artefatto e il generale, ci potrebbe aiutare Buried Ruin per una recursione provvidenziale dal cimitero, così da darci ancora una speranza di successo a dispetto del nemico. Infine, con l'intento di creare un backup del generale, può venirci in aiuto Experimental Frenzy, un incantesimo strano, che ben si incastra con la curva mana bassa del mazzo e le 1000 possibilità di castare molti pezzi facilmente, anche senza intaccare il mana a disposizione. Passiamo ora ad analizzare i pro e contro di questo comandante, anche rispetto ai colori a disposizione e alle meccaniche possibili, così da valutare quanto possa essere efficiente un archetipo costruito su questo artefice elfo. Siamo, nonostante tutto, di fronte a un combo deck di tutto rispetto, che sfrutta l'enorme potenziale del generale in combinazione con la pletora di artefatti accessibili nel formato, per una build ottima, aggressiva nella sua esecuzione e molto versatile. Incredibilmente, grazie alla combinazione dell'abilità del comandante, risulteremo particolarmente resilienti soprattutto per la capacità di generare sia card draw sia mana aggiuntivo, per delle partenze a strappo anche dopo una rimozione globale mirata. Infine abbiamo diversi modi per sfruttare appieno il comparto artefatti non solo presente tra le 99, non dovendo necessariamente chiudere solo con la combo, visto che abbiamo a disposizione diversi enabler che possono anche solo sfruttare il mana a disposizione.
Se i lati positivi di questo comandante sono molti, il suo enorme potenziale non sfuggirà agli opponenti più esperti, quindi sarà facile bersaglio delle interazioni e conseguentemente anello debole della catena del nostro piano di gioco principale. Chiaramente tutto quello che disabilita o distrugge gli artefatti può metterci in difficoltà, ma abbiamo qualche asso nella manica per ripartire in caso di aid specifico, a meno di aver esaurito tutte le possibili opzioni a disposizione. Di certo non abbiamo il miglior color pie del mondo per interagire con gli artefatti, ma alla fine dobbiamo preoccuparci di tutornarne uno solo, quello chiave per la combo. Il resto è abbastanza alla nostra portata, anche senza scomodare il blu. Dopo questa carrellata è giunto il momento di dare un voto al nostro Meria, Scholar of Antiquity, a sintesi di tutte le considerazioni effettuate con il supporto del nostro consulente specializzato in Centurion rispetto a questo comandante. Soppesando tutto ci sentiamo di dargli un 9, considerando il mix perfetto delle sue abilità, che ben sinergizzano col piano combo ipotizzato e le sinergie possibili degli artefatti con il comparto magia di contorno, che non fa certo sfigurare questo comandante così particolare. Con quest'ultima considerazione abbiamo finito la nostra disamina. Ringraziamo ancora una volta Antonio Iucci che ci ha assistito per la realizzazione di questo video dedicato a un nuovo generale che prova a scardinare le regole del gioco in un color pie, almeno fino ad ora, non certo inclina a sfruttare gli artefatti. Direi che questo è tutto per questo video, grazie per averci seguito e non dimenticate di commentare, condividere e sottoscrivere il canale per ritrovarci sempre qui su Underground Sea.